Non c'è età per la felicità. A 70 anni la leggenda del tennis italiano Adriano Panatta ha messo a segno il suo colpo di rovescio più riuscito, convolando a giuste nozze con la sua bella Anna Bonamigo. Panatta, romano di nascita, ormai da tempo è a tutti gli effetti trevigiano e la coppia ha scelto Venezia questa mattina per coronare questo sogno. È una giornata di felicità, per cui poi abbiamo scelto Venezia perché adesso io abitando a Treviso veniamo molto spesso a Venezia e Venezia insomma si sa che è la città forse più romantica, forse del mondo, neanche d'Italia, e poi io amo molto Venezia. E a chi gli chiede se Venezia superi Roma, lui risponde così. Non fate subito classifiche, io a Roma sono nato, sono cresciuto ed è nel mio cuore una città meravigliosa, però ormai la mia vita è cambiata e sono qui in Veneto, per cui Venezia mi sembrava il luogo migliore per sposarsi. Cerimonia riservata con rito civile nel Salone Nobile di Cafarsetti. A celebrare il matrimonio è stato il magistrato Carlo Nordio, amico intimo della coppia. Tra gli invitati, il sindaco e il vice sindaco del comune di Treviso Mario Conte e Andrea De Checchi, Luigi Brugnaro, primo cittadino di Venezia, e Philippe Donnet, CEO del gruppo Generali. Poi Nordio ha presentato così la sposa. Anna è, ripeto, una leggenda di Treviso. Per restare nell'ambito della filosofia greca evocata dal nostro governatore, direi che riassume i concetti fondamentali dell'estetica e dell'etica greca, il kalos e kai agazos, il bello e il buono.